Settima corsa, il centrale dal punto di vista tecnico e la prova in cui i driver si portano il cavallo da casa. Sono in 9 al via, non c'è Antonio Greppi che è in seconda posizione e cerca e spera soprattutto di non farsi scavalcare. 1 Alfa Wise S Bellei, 2 Abbagual dell'Annunziata, 3 Taurus del Ronco Maione, 4 Zodiaco Dorial Tufano, 5 Adamo di Pavecchione, seconda fila 7 Umberto Axe Pettinari, 8 Zelia CCSM di Nardo, 9 Upright B Gocciadoro, 10 Vaprio Legati. Si va in partenza ed è molto veloce Zodiaco Dorial che va al comando con al largo Adamo Dipa che insiste e cerca di ottenere il via libera che sembra esserci a metà della prima curva. Adamo Dipa insiste su Zodiaco Dorial, mette mezza avanti all'avversario che comunque è tutto in mano. 14-1 per i primi 200 metri di corsa e in vantaggio c'è Adamo Dipa con Roberto Vecchione, secondo alla corda è Zodiaco Dorial con Francesco Tufano, in terza posizione Abbagual con VP dell'Annunziata, poi Enrico Bellei con Alfa Wise S, viene via in mezzo alla pista Vaprio con René Legati che trova però sulla sua strada l'anticipo da parte di Zelia CCSM che avanza allo scoperto tenendo così in terza ruota l'allievo di René Legati. 44-1 intanto all'avanguardia, cammina a buon ritmo il leader Adamo Dipa che è in vantaggio nei confronti di Zodiaco Dorial, insiste Vaprio in terza ruota, non molla ovviamente Zelia CCSM che si tiene la posizione allo scoperto. In pariglia larga c'è Umberto Axe a precedere Upright B che guarda dal fondo il mezzo miglio iniziale passato in 58,4 il chilometro da parte di Adamo Dipa in 1:12,9. Zodiaco Dorial che segue sempre il battistrada, al largo Zelia CCSM, Abbagual terza alla corda, in leggera crisi Vaprio, viene via allora con decisione Upright B che cerca di rifare il gruppo con un solo parziale, intanto però ha sparato un 14,2 Adamo Dipa che a 350 dalla conclusione in chiara evidenza nei confronti di Zodiaco Dorial. Upright B che insiste in terza ruota a lato di Zelia CCSM, viene via dalla corda Abbagual in anticipo su Upright, l'ultima curva passata in 14,7, in vantaggio Adamo Dipa che cerca di staccare da Zodiaco Dorial e da Abbagual, ancora una di margine, in vantaggio Adamo Dipa, rimonta Zodiaco Dorial, Adamo si difende nei confronti di Zodiaco, Adamo Dipa che vince, porta Roberto Vecchione in finale, così come Zodiaco Dorial porta Francesco Tufano in finale. Al terzo Abbagual con Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata, poi Upright B, ma quel che importa è il successo meritatissimo da parte di Adamo Dipa che completa il percorso di testa ottenendo via libera e poi rendendosi intangibile in arrivo. Holger Ellert al training, la signora Flavia Ganzerla ai colori del figlio di Chirone Dei che con Roberto Vecchione portano in cascina 10 punti fondamentali per proiettarsi a quota 24 e salire in cattedra, qualificarsi come primo per questo race-off. Andrà a scegliere per primo Roberto Vecchione, il secondo è di Zodiaco Dorial con Francesco Tufano che sale a 22, per cui sarà secondo. Il terzo posto che invece dovrebbe vedere a pari merito Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata e Francesco Pettinari. Andiamo ovviamente prima dalla giuria per verificare che tutto sia corretto e poi a vedere, confermare i 3 finalisti.